pour la génétique classique, serait incompréhensible. Dal punto di vista scientifico, per qualcuno, un scienziato classico, è completamente incomprensibile. Ça fait plusieurs années que sur le même grain, j'observe des épis différents. Da tanti anni che sullo stesso tipo di grano osservi delle spighe diverse. Maintenant, le problème, c'est que dans nos pratiques agronomiques, Il punto è che nelle nostre pratiche agronomiche on ne respecte pas la sagesse du vivant et la vie du sol, non si rispetta la saggezza del vivente e la vita del suolo, notamment en enfouissant de la matière verte. anche sotterrando della materia verde, Qui fait des putréfactions au lieu de faire une décomposition saine. che diventano putrefazioni invece di diventare delle decomposizioni sane. On déséquilibre totalement le microbiote du sol. Si squilibrano il microbiota del suolo, On bouleverse totalement les ferments lactiques. si alterano completamente i fermenti lattici del suolo. Donc quand la graine germe, Quindi quando il chicco germoglia, au lieu que ce soit la maman ferment lactique qui vient entourer la graine, invece che ci sia la mamma fermenti lattici che viene a proteggere il germoglio, c'est les champignons saprophytes qui doivent décomposer la matière, sono i funghi saprofiti, credo che vengono a scomporre la materia. qui se disent tiens, un truc en décomposition, j'arrive. Ecco una cosa che si sta scomponendo, arrivo. Et là c'est incroyable parce que votre plante, là je parle de la carie du blé toujours, È incredibile, adesso sta parlando della carie del grano. ça se passe au moment de la germination. Succede al momento della germinazione, quasi Et essenzialmente, ça envahit le grain au cœur. e invade il chicco di grano nel suo cuore. Et votre plante va se développer apparemment de façon tout à fait normale. Quindi la pianta si svilupperà in un modo apparentemente normale, Mais ça aura envahi l'équivalent du système nerveux chez l'homme. ma avrà invaso l'equivalente del sistema nervoso nell'uomo. Et au moment de produire du fruit, E nel momento in cui deve produrre il frutto, ça manifeste ce chaos et cette décomposition. manifesta questo caos e questa decomposizione. Ça a tout à voir symboliquement avec les maladies dégénératives. Tutto ha a che vedere con le nostre malattie degenerative. Et malheureusement, qu'est-ce qu'on fait, même en agriculture biologique en général? Sfortunatamente cosa succede anche in agricoltura biologica e anche in biodinamico? On ne veut pas voir qu'on a vraiment violé le pôle féminin de la terre-mère. Non si vuole vedere che abbiamo stuprato questa polarità femminile, La matrice, en fait. la matrice, La semence, c'est le principe mâle. il semine è il principio maschile, Et on voit que ça crée des problèmes avec des maladies comme la carie. e vediamo che creano dei problemi con le malattie. Cette maladie, elle est liée à un problème de relation entre la semence mâle et le sol femelle. Quindi questa malattia è il frutto di una relazione tra la semine maschile e la terra, il polo femminile. Alors qu'est-ce qu'on fait? On bloque la relation. Quindi cosa facciamo? Blocchiamo questa relazione. On met du soufre, du cuivre, dans le meilleur des cas, Nel migliore dei casi si mette dello zolfo, del rame, en conventionnel du mercure, in convenzionale anche del mercurio, et une semence qui est en mal de relation, e quindi un semine che non fa fatica a relazionarsi, on en fait une semence qui ne peut plus avoir de relation ne facciamo un semente che non può più avere relazione avec le milieu dans lequel elle doit s'inscrire. nell'ambiente con cui deve comunicare. Il ne peut pas y avoir de fécondation par les forces de lumière. Non ci possono essere fecondazioni dalle forze di luce En termes de biodynamie. in termini di biodinamica. En termes génétiques, il ne peut pas y avoir l'intervention de ce qu'on appelle aujourd'hui l'épigénétique. In termine genetico non ci possono essere il passaggio di informazioni in quelle che chiamiamo l'epigenetica. Épigénétique, c'est tout ce qu'il y a autour de la génétique à papa, L'epigenetica è tutto quello che c'è attorno della genetica dal padre, del padre classique, quella classica, où on dit que l'enfant va être juste la réunion des gènes des parents. e si dice che il bambino è soltanto la riunione dei due genitori. Tous les véritables paysans pratiquent l'épigénétique tous les jours dans leur champ. Ogni vero contadino pratica l'epigenetica tutti i giorni nel suo campo. L'ami de Franco Pedrini, Carlo, chez qui on était il y a 2 jours, L'amico di Franco, Carlo, da cui erano primo 2 giorni fa, témoignait que ces populations de blé qui ressèment d'année en année testimoniava che le sue popolazioni di grani che piantano di anni in anni, même des variétés modernes, anche delle varietà moderne, avaient été transformées par le terrain.
erano stati trasformati dal terreno. Le phénotype a changé. Quindi il fenotipo è cambiato. C'est-à-dire que tout ce processus qui nous permet d'être en relation avec le cosmos, avec Quindi tutto questo processo che ci permette di essere in relazione con il cosmos, notre vision du vivant le rend impossible. la nostra visione del vivente lo rende impossibile. C'est comme si la seule possibilité est de reconduire l'histoire telle qu'elle était hier, È come se l'unica possibilità sarebbe di ricondurre la storia come è stata vissuta prima, alors qu'on sait très bien qu'on va droit dans un mur. invece si sa benissimo che facendo così si va dritti nel muro. Et que c'est contraire à toutes les forces spirituelles, de santé, Ed è contrario a tutte le forze spirituali, di salute, et que c'est une aberration scientifique, ed è anche un'aberrazione scientifica. dès qu'on regarde les choses de façon globale. Dal momento che si guarda a livello di un insieme globale. Notre monde meurt de la rupture de relation. Il nostro mondo muore dalla rottura di queste relazioni, De la semence avec le sol, del semente con il suolo, de l'intelligence avec les mains, avec la pratique, dell'intelligenza con le mani, con la pratica, des champs de connaissances séparés qui ne se rencontrent jamais, dei campi di conoscenze separati che non si incontrano mai et des savoir-faire qui sont séparés et qui ne se rencontrent jamais. e dei saper fare che sono separati che non si incontrano mai. On est dans une machine sans âme, Siamo in una macchina senza anima et pour s'en libérer, ça demande beaucoup de courage. e per liberarsene richiede molto coraggio. On en parlait avec Madame Monzoni. Ne parlavamo stamattina con il signor Manzoni. On a tous eu la même expérience qu'on nous qualifie de fous. Abbiamo tutti avuto la stessa esperienza quando ci qualificavano di pazzi. Mais qui est vraiment fou? Ma chi è veramente pazzo? Alors c'est une chose de comprendre tout ça, Quindi è una cosa capire tutto questo, et c'est autre chose de trouver le chemin juste pour aller vers quelque chose de nouveau. è un'altra cosa capire la strada giusta per andare verso qualcosa di nuovo. C'est tout sauf facile. È tutto tranne facile. Arrêter de labourer, c'est très compliqué. Smettere di lavorare il suolo è molto complicato. C'est très simple de comprendre comment la nature a élaboré les sols. È molto semplice di capire la natura come ha elaborato i suoli, Mais comment l'homme peut participer de façon juste, ma come l'uomo può partecipare in modo giusto sans déséquilibrer cette merveille, senza disequilibrare questa meraviglia et devenir un jardinier de la création. e a questo punto diventare anche lui un giardiniere di questo creato. C'est la fin du chemin nous montre quelque chose de très simple. La fine della strada ci manca qualcosa di molto semplice, Mais arriver à cette simplicité, ça passe par des choses très compliquées. però per arrivarne ci vuole delle cose molto molto complesse. Là, je reviens au pain, je vais vous montrer une approche qui est très simple. Torniamo al pane, vi farà vedere un avvicinamento molto semplice, Mais je suis passé par des choses incroyablement compliquées, comme beaucoup de biodynamistes. però è arrivata attraverso delle strutture molto complesse per arrivarci, per elaborarlo. Et en fait, c'est très souvent quand on est vraiment en relation et qu'on accepte d'être touché dans son cœur et dans son âme Quindi questo può succedere soltanto se accettiamo di essere toccati nel proprio cuore, nella propria anima, par la nature, les plantes, dalla natura, dalle piante, les personnes, anche dalle persone, qu'il n'y a plus de technique. che a questo punto svanisce la tecnica, Il y a simplement la vie qui passe. c'è soltanto la vita. Donc là, si vous regardez cette pâte, vous vous écoutez, vous voyez bien que c'est trop tard pour l'enfourner. Se vedete questo impasto è ovvio che potete giudicare che è troppo tardi per metterla nel Vous forno. voyez bien que ça va vers des forces de décomposition. Sì, è ovvio che si va verso delle forze di decomposizione. Donc dans l'agriculture comme dans la planification, Nell'agricoltura come nella panificazione essayez de sentir le moment juste pour faire la chose juste. è molto importante di sentire il momento giusto per fare la cosa giusta. C'est tout. Tutto qua. D'accord, est-ce que je peux avoir ce que vous avez dit écrit? No, on a registré. Avete registrato? Oui. Sì. Allora io propongo che veramente, cioè mi sembra una spiegazione chiarissima. Una poesia. Sì, e io propongo, Kitty, che si stampi, ovviamente tradotta,
e che ci sia a disposizione per chi lo vuole. Io ho proposto ad Aldo ho proposto all'Aldo di vedere se si può mettere sul sito in modo che Comunque su internet ci sono... Però io facevo un'altra sì. domanda, scusi se parlo io. Je voudrais savoir l'endroit où Steiner parle de la graine. C'est dans le cours aux agriculteurs. Dovrebbe sapere dove... Vous avez idée où? Je me rappelle plus. Qualcuno se lo ricorda? La Siamozione vorrebbe sapere dove Steiner parla di questo rapporto del chicco Nella sua libro. in questo... posso cercare, io so dov'è ma non ti so dire. Sarebbe dove bello se lo esattamente. trovasse. Sì. Lo diciamo. Me lo Dove ricordo. lui descrive il chicco come l'ha descritto lui. Beh, descrive in maniera più complessa e un po' più sottile, lui entra più nella pratica Vediamo perché è quello un che mi agricoltore anche. E nel discorso di forse anche in quello di Selg. Bisogna guardare, io mi ricordo di avere letto, anche se è più sottile di come lo dice Nicolà. Comunque su YouTube c'è, mi sa che è stata fatta l'associazione biodinamica, l'anno scorso c'è stato a Bologna Cerealia, c'è stato l'intervento di Nicolà, è tutto filmato benissimo e c'è comunque una grande parte di quello che è stato detto c'è. Però in francese. Ce qui est, No, c'è la traduzione. Si sente malino. ce qui est essentiel pour moi, c'est de réunir ce qui a été séparé. Quindi per lui l'essenziale è di rimettere insieme tutte quelle che è stato separato. C'est notamment l'intelligence et la sensibilité. Quindi subentrano l'intelligenza e la sensibilità, Quelque chose qu'on comprend, qualcosa che si capisce, on doit le sentir. lo dobbiamo sentire. Et je suis très heureux, là, par exemple, je m'adresse aussi à Stefano, parce que pour moi, il y a une réconciliation qui peut se faire entre une approche sensible et ce en quoi la biodynamie m'a nourri. Quindi molto contento e lì si indirizza a Stefano perché ci si può riavvicinare attraverso un approccio più, diciamo, più scientifica, un approccio più sensitiva. Eh bien, l'approche sensitive, on doit la vérifier sur le plan scientifique, microbiologique. E quindi questo approccio sensitivo si deve verificare anche sul piano scientifico. Et sur la germination de la semence ou la panification, c'est lumineux, c'est extraordinaire. E sulla germinazione del seme oppure la panificazione è veramente, sono informazioni luminose, incredibili. Et quand je reforme un grain de blé à la fin de la panification, E quando di nuovo, come abbiamo visto ieri, quando nella formatura del pane ricrea questo chicco, c'est pas du tout anodin, c'est parce que le blé doit suivre un parcours très similaire à celui de la germination. non è aneddotico, ma perché il grano deve seguire un processo molto simile a quello della sua germinazione, Qui rend soluble par ses forces de chaos, qui rend soluble, disponible che rende solubile, grazie a queste forze di caos, pour une plante qui va être en bonne santé et en relation sur tous les plans, quindi per una pianta che sarà in ottima salute e che avrà queste forze di comunicante, ou pour la graine qui a été consacrée pour nourrir l'homme, oppure per quel seme che è stato consacrato in farina per nutrire l'uomo, que ce soit un aliment qui nous permette de faire ce chemin. che diventa un alimento che ci permette di intraprendere questo cammino. C'est pas par hasard que le pain est l'élément symbolique de la convivialité et de la communion. Non è un caso che il pane è l'elemento simbolico della convivialità, ma anche della comunione. Vous savez, symbole, ça vient de ce geste qui était de casser en deux quelque chose pour se rappeler. Donc casser un objet en deux pour retrouver l'alliance. C'è questo simbolo in cui si rompeva un oggetto in due per simbolizzare questa amicizia. Moi, mon entrée dans la compréhension du monde, elle est symbolique. La sua entrata nella comprensione del mondo è molto simbolica, Intuitive et sensible. intuitiva e sensibile, Mais je vais toujours chercher à rencontrer l'autre partie du symbole. Qu'est-ce qui se passe dans la matière? ma cerca sempre di andare incontro a quello che succede nella materia. Et là, la rencontre avec des scientifiques comme Stefano ou Lilian Sebalios en France, Quindi l'incontro con dei scientifici, con Stefano oppure Lilian in Francia, Lilian Sebalios qui est un pharmacien, Sebalios. un écologue,
che è un ecologo, farmacista, me permettent de vérifier si j'ai bien compris gli permette di verificare se ha capito bene et si dans la matière c'est bien comme ça que ça se passe. e se nella materia è così che succede. Et là c'est un monde merveilleux qui s'ouvre A questo punto è un mondo meraviglioso che si apre. et dans ces rencontres, Franco a évoqué l'école du vivant. In questi incontri Franco stamattina ha parlato dell'École du Vivant, della Et scuola ici del c'est ce vivente, qu'on partage depuis hier. ed è quello che condividiamo da ieri. Les intervenants participent et assistent à l'intervention de l'autre. Quei relatori partecipano a quelle che fanno gli altri Et on réunit ce qui avait été séparé. e riuniamo quello che è stato separato. Et on repart tous avec le regard brillant. E ce ne andiamo tutti voi, ma anche loro, con lo sguardo brillante. Et d'un seul coup, tout le monde repart avec un enthousiasme pour justement, on a germé que quelque chose de complètement nouveau se passe. E a questo punto torniamo tutti con un entusiasmo, come qualcosa che si è germogliato dentro di noi per andare avanti. Alors maintenant, on va faire quelque chose de nouveau, on va faire du levain. Adesso faremo qualcosa di completamente nuovo. Est-ce que Stefano peut Oui, bien sûr. terminer